Ciao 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 lui mi ha detto ah si figo, ho stato detto ciao non mi fa un culo, coglioni vuoi giocare? numero 1? no, no, no l'hai fatta? non è una paccopide, tu non hai capito apriamriamriamri vai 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 quella sensazione indescrivibile come si vuoi? wow, buongan bacci, non so fai ma stommi stommi, stommi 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 Musica Voglio una puttana, puttana, non facciamo, hai detto, lei è servita, mi voglio un po' che cosa vuole. Dio, andiamo, vada. Dai, Gianni. Dai, guarda, tu mi stai, non mi faccio. Dai, guarda. Dai, guarda. Dai, guarda. Dai, guarda. Dai, guarda, tu mi marcià per la cosa vuoto. Tu mi stai finito a girare 18 un po' con voi. E tu ti mar acpe... Mi stai finito i passi. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti